Mio nonno ha fatto la guerra di secessione. Prima della partenza mi ha spiegato cosa fare per restare vivo, ma nulla poteva prepararmi a ciò che ho visto. Nuove macchine da guerra, come i carri armati, in grado di decidere ogni scontro. Per fortuna erano dalla nostra parte, di solito. Signore Townsend, andiamo, ci divertiremo. Un altro uomo qui. Va bene, Jimmy. Fuoco! Ho esaminato i tuoi documenti. Signore, saprò fare la mia parte, per il re e per la nazione. Ascolta, se obbedirai ai miei ordini, io e te saremo a posto. Prendi questi. Ti voglio presentare Big Bess, la donna dei tuoi sogni. Ragazzi, il nostro nuovo pilota. No, niente parolacce. A lei non piacciono le parolacce. Finch. Edwards. L'hai mai fatto? Ha fatto che cosa? Pensa per te, McManus. Non preoccuparti, ci penserà lei a te. Bene, ragazzi. È roba grossa. Abbiamo l'ordine di sfondare la linea tedesca e distruggere le postazioni d'artiglieria che troviamo, Finch. Sì, signore. Dopo raggiungeremo la città francese di Cambrai, dove mi hanno assicurato ci aspettano vino, donne e musica. Mi piacerà, credo. McManus, no. Ehi, siamo proprio sicuri che sia in grado. Calma, McManus. Ricordate tutti, fate il vostro lavoro. Aiutatevi a vicenda e Big Bess aiuterà voi. Fa che il Signore abbia pietà di noi. Insieme ce la faremo, giusto, Edwards? Sì, giusto. Avanti, pilota! Dannato uccello perde piume! Fa la muta, McManus! È normale! Giuro che gliele strapperò una a una! Calma, quel piccione potrebbe salvarci la vita. È il nostro unico mezzo di comunicazione. Tutto bene da te, Edwards? Sì! Inizio a capire come funziona. Che facevi a casa? Guidavo un'auto. Ero un autista privato. Fermiamoci! Basta così! La fanteria partirà al primo fischio. Noi la seguiremo! Santo cielo!
Avete mai visto qualcosa del genere? Sì, purtroppo sì. Ascoltatemi, dobbiamo distruggere i cannoni vicino a quel mulino. Facciamo spazio per i nostri. Ecco il segnale, avanti tutta. Bene, muoviamoci! Vedi quel carro, Edwards? Cerca di non farci finire così impantanati. Quella posizione. Eccone uno che punta in alto! Presto con quel cannone da campo! Siamo alla prossima trincea.